CONDOR CONDOR Eh, io non l'ho capito Carlo è vero Eh vabbè, siamo impegnati CONDOR Sì? Cosa succede? Cosa succede CONDOR? Lei è morto raga, gli ha detto che aveva la mamma puttana Eh, io ti tirava molto poco di impatico Boh, io direi che scendo qua eh Eh, ciao a mezzo Mi metto su dietro con la macchina Ma no, ma non mi cagare a mezzo Ehi, ciao Beh, sei tornato in polizia No, no Indigos No, ma Indigos Si si vede, si vede CONDOR Mi spara Parma Parma Vabbè Eh, quindi Eh, andiamo di letale, va bene SCU Ok, letale Dove erano? Eh, alzelo, sorry Non parla fuori Merta, sparano, sparano, sparano Dai, l'ha ucciso È finito È finito Non l'ho visto Penso lo stesso è sparando a me Bravo Ora GG Microphone activated Ok, posso aprirlo Ok, posso aprirlo Non è stillato Zitti Spagano i cibiti È uno davanti a me Perfetto Dai, aricurati Bella, bravo Ok, ne arrestano tre Siamo tre contro due Eh, c'è quattro contro due Eh, c'è quattro contro due Sennò... Eh, no Oh, non muore Oh, non muore Ah, ecco il Merda Verso la città Sai che sono qui Sai che mi ha ferito È davanti a me È davanti a me Metta, qui si Lo vedi? Eh Bravo Ok, l'ultimo Il pane è vito e va L'ultimo è vito Non lo grazie Un po' a est Tanteria Puntate per te Sì Bellissima Vedi che sei finita Ok Ciao Nooo Il mio pancato È esplorato il pancato LOL Lo passi cazzando Fanno il guai E l'hai fatta Ma guarda dove è morto lui Sì Sopra la torre No, no È fuori dal carcere Ah, no Io l'ho visto cadere sopra la torre Anche io Ma adesso lo vedo là fuori Vai che palle Il pancato è atterrato dentro la prigione È caduto nel mare Contro il muro No, nel mare È andato in mare Che figo Te l'avete invidio? Sì Ah Sono morto Mi ha fatto volare Arriviamo Due chilometri Sono sceso dalla macchina Sono volato in aria C'è un medic con lei? No C'è oltre la gang Punto rosso Vi avete ucciso Bene, bene È morto? Sì Faccio uno al punto rosso E in effetti c'è Qua Lo fanno Ma figa ma Lanter si muove oh? Cosa? Lanter si muove Dov'è? Polizia armai è andata Com'è andata? Ah Intanto sei dupato il katiba Cosa? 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 In un altro Se non c'è spuglia altro Toll non muore Ancora uno? No